col prosecco faccio tanti soldi, soldi. Io non pensavo inizialmente la mia parodia, il mio video potesse avere un tale potenziale. Infatti era più un raccontare il lavoro che c'era dietro il prosecco, il mio video iniziale. Poi ho scoperto che comunque penso di aver creato una specie di, diciamo, forma di marketing, perché è una cosa perfetta quella che ho creato io, qualcosa che nessuno si aspettava, finora non ci aveva mai pensato nessuno, e di conseguenza è una cosa che secondo me ha del potenziale, andrebbe approfondita. Io ok, ho parlato di prosecco, potrebbe essere approfondita per qualsiasi altro prodotto, anche perché no. Comunque è una bella pubblicità quella che io sono riuscito a fare. Continuare a raccontare comunque il territorio e il lavoro è sempre qualcosa di un testo molto su cui argomentare, perché c'è dietro comunque, io parlo più che altro della fatica che c'è in ogni lavoro, perché ogni lavoro ha la sua fatica alle spalle. Però cercando di metterci sempre un po' di ironia. Cantante è una parola grande, nel senso non mi sono mai reputato né un cantante né un parodiere né un influencer né uno youtuber. Sì, mi piace far parodie, mi piace scrivere testi e non so questo un domani a cosa mi porterà. So che comunque per ora sono molto felice di dove mi ha portato. Lo esportiamo in tutto il mondo, come bollicino col fondo, nello spritz lo sai fino in mondo, e tu sai che io ci faccio tanti soldi.